Anche il lungomare di Passo Scuro tra pochi giorni avrà la sua pista ciclabile. I lavori sono quasi terminati. Nel frattempo, però, il percorso dedicato a famiglie sportivi e appassionati delle due ruote ha suscitato un intenso dibattito. Tra i nodi principali, quello della riduzione del numero dei parcheggi, ma anche quello della sicurezza. Ne abbiamo parlato con l'assessore ai lavori pubblici, Angelo Caroccia. Il programma del Comune di Fiumicino è proprio questo, di portare la ciclabilità su questo territorio. Qui a Passo Scuro sono il primo chilometro e 6 che stiamo realizzando, quindi è un bel tratto di pista ciclabile su tutto quanto il lungomare di Passo Scuro. I stabilimenti balneari, i parcheggi privati hanno messo a disposizione chi 10, chi 15, chi 20 posti per i residenti stessi. Quindi anche i balneari hanno capito l'importanza di questa ciclabile che ricade qui sul loro territorio. È una cosa che stiamo facendo anche per creare a Passo Scuro un indotto turistico più importante. Dopo le polemiche scatenate dall'opposizione, l'assessore Caroccia ha incontrato la cittadinanza per ascoltare critiche e proposte. Nei prossimi giorni è previsto un incontro presso il comune tra una delegazione di residenti e il sindaco Esterino Montino per discutere di possibili modifiche e miglioramenti. Metteremo dei cordoli, dei parapedonali per la sicurezza dei ciclisti. Alcuni cittadini chiedevano di modificare il percorso e di portarlo quindi non sul lungomare ma all'interno dove magari c'è meno traffico. Quello che ci è stato chiesto da commercianti, ma da tantissimi abitanti che stanno all'interno di Passo Scuro, o meno quello che stanno sulla parte lungomare, è proprio di portare questa ciclabilità sul lungomare, perché la bellezza di Passo Scuro è anche questo lungomare che è le sue caratteristiche, e con questa ciclabile sarà sicuramente ancora più bello. La Regione Lazio inoltre ha deciso di ampliare il progetto iniziato a Passo Scuro e ha contattato l'amministrazione per creare un percorso unico che colleghi la città alla località marina di San Nicola, alla Dispoli.